Treviso e il rugby, storia di una passione che dura da decenni e che ha coinvolto generazioni di persone. È il 1932 quando un giovane studente di medicina, Livio Zava, pone le basi per il primo sport di squadra nella storia della città di Treviso. Via Monfenera, Cae d'Eoro, Piazza dei Signori, dove avvenivano le convocazioni, Piazza Duomo, da dove partivano le trasferte storiche e i gesti goliardici dei tifosi, l'edicola pregnolato in Piatto a San Vito, l'Università del Rugby. Sono questi i luoghi di culto della palla ovale nella marca. Nel 1956 arriva il primo titolo nazionale sotto le insegne della Faema, ma bisognerà aspettare più di vent'anni per il bistargato Metal Chrome. Nel 1978 inizia l'era Benetton, 30 anni che porteranno in dote 11 scudetti, due Coppa Italia e una Supercoppa italiana. Sono Manrico Marchetto. Nel 1983 ho vinto lo primo scudetto con la Benetton Rally. Io c'ero. Sono Gianni Zanon, tre scudetti da giocatore e uno da allenatore. Sono Giovanni Grespan, con la Benetton ho fatto 315 presenze. Sono Sergio Zorzi, ho segnalato 161 punti per la Benetton. Sono Tommaso Visentin e con la maglia della Benetton ho vinto 7 scudetti. Oggi sono il presidente del Veccio Rugby Treviso. Alleno la seconda squadra della Benetton Rugby. Sono responsabile del settore giovanile e di tutti i giovani leoni. Alleno la seconda squadra della Benetton Rugby. Giocare con la Benetton Rugby significa libertà. Storia. Tradizione. Amicizia. Appartenenza. Quando corri veloce sull'ala, verso la meta. Quando sei il capitano, la guida della squadra e devi dare tutto. Quando spingi in mischia e senti tutti i tuoi compagni che spingono con te. Quando sai di aver fatto un buon passaggio e di aver regalato una incredibile emozione a un tuo compagno. Quando segui le orme di chi ti ha preceduto. Allora veramente sai chi sei. Sai che il rugby è la tua vita. Sai che nulla è davvero impossibile. Sai che altri 14 ragazzi sono la tua famiglia. E che il Benetton Rugby è la tua casa. Chi per la Boutia. Benetton Treviso Un gruppo inconosciuto in tutto il mondo Un gruppo che ha radici profonde In una terra di rugby Rugby di marca Rugby di Treviso Il lavoro duro è la nostra etica Anfora una volta per vincere Siamo Benetton Treviso Siamo Benetton Treviso Siamo Benetton Treviso Sicuro, sicuro, non facci arrabbiare Perché, perché sappiamo placare, placare Sappiamo avanzare, avanzare Sappiamo far meta, far meta Noi siamo Benetton Treviso Siamo Benetton Treviso